cappuccetto rosso c'era una volta una bambina che tutti chiamavano cappuccetto rosso perché portava sempre un cappuccio rosso che le aveva cucito la mamma viveva con lei in una casetta in mezzo a un bosco fitto fitto porta questo cestino pieno di focaccini alla nonna che è malata le disse un giorno la mamma mi raccomando però segui il sentiero nel bosco senza fermarti così non farai brutti incontri cappuccetto rosso si avviò nel bosco ma nonostante i consigli della mamma a un certo punto si allontanò dal sentiero per raccogliere dei fiori il tempo passava e nel bosco era sceso il buio all'improvviso comparve il lupo dove vai tutta sola nel bosco bella bambina domandò con il suo vocione vado dalla mia nonna chi è malata mormorò tremando cappuccetto rosso al lupo allora venne un'idea e corse subito fino alla casa della nonna bussò forte alla porta toc toc chi è chiese la nonna dal letto sono la tua nipotina rispose il lupo cercando di addolcire il suo vocione vieni avanti cara rispose la nonna il lupo non se lo fece ripetere due volte entrò fece un gran balzo e in un sol boccone divorò la vecchietta intanto anche cappuccetto rosso era arrivata alla casa della nonna toc toc nonnina posso entrare chiese dopo aver bussato entra pure disse il lupo travestito da nonna che vocione che hai si stupì la bambina è per salutarti meglio bambina mia disse il lupo che mani grandi hai continuò la bambina è per accarezzarti meglio piccola mia disse ancora il lupo e che bocca grande hai insistette cappuccetto rosso è per mangiarti meglio urlò il lupo e se la mangiò in un unico grande boccone con la pancia tanto piena il lupo si addormentò in un sonno profondo dal bosco intanto arrivava un cacciatore che seguiva da tempo le sue tracce chi russa così forte si chiese passando di fronte alla casetta della nonna quando dalla finestra vide il lupo che dormiva prese la mira con il suo fucile e pum finalmente ti ho trovato urlò ora che ti ho preso non farai più paura a nessuno continuò felice il cacciatore poi con un coltellaccio aprì la pancia del lupo quale fu la sua sorpresa nel vedere uscire dal pancione sane e salve cappuccetto rosso e la sua nonna grazie si è arrivato appena in tempo mormorò la povera vecchietta storidita da tante emozioni fu così che la pace la tranquillità tornarono nel bosco ora che il lupo cattivo non era più nei paraggi tutti si sentivano più sicuri fine